Nuovo giro, nuova corsa Solo il baffo nelle scarpe che vieni Le mie ritiene nella borsa Indoriano è come costa Me ne sbaglio sei il tuo boyfriend E di quanti Michael Corsa Scopo anche se sembra un close shot Make it normal, legend, don't stop Don't give up, don't give up, don't give a fuck Don't give up, don't give up, don't give a fuck Don't give up, don't give a fuck Don't give up, don't give a fuck La tua musica è brutta come la tua shory Fedele la calcio fra te tipo Shaolin Fanno miracoli, non me sugori Non c'è uno spirito santo che sa Zero fantasia contro profilo basso Siamo al pro femminile Zero fantasia contro profilo basso Per il pro femminile Maurizio non riesce ad accendere il telefono Zero fantasia in rosso Profilo basso in bianco Non parlarmi sopra Maurizio Avevo un problema, mi stanno oscurando il microfono Ma chi? I poteri forti? Penso si stia scaricando addirittura Ok, allora ti do questo e ti sostituisco le batterie Grazie Fabio, questo è il romanticismo Fobia, hai mai visto una cosa così romantica? Intanto entrala Intanto entrala E si ricomincia subito Profilo basso in bianco, ripetiamo Occhio Cerca la compagna Ricordiamo che siamo nella categoria pro femminile Occhio Non vuole entrare Zero fantasia Si va all'esterno Subito a riaprire il gioco Ancora Zero fantasia Occhio Occhio, occhio, occhio Cerca la compagna Il taglio sotto canestro Non vuole entrare C'è il fallo Rosso Sul tiro E di conseguenza un tiro in lunetta Per le Profilo basso In bianco Non vuole entrare Il recupero Rimbalzo Offensivo Che porta a casa Un punto Nove minuti E dieci Prima della fine Uno uno Il punteggio aggiornato Uno uno Il numero di falli Parità perfetta Occhio, occhio Intanto il mio collega Si è immolato Ci siamo Ci siamo Ci siamo Dove sei? Siamo vivi Siamo carichi E intanto Profilo basso in bianco Ricordiamo Profilo basso Cerca la compagna Subito pronta a rientrare Occhio Fallo grosso Un tiro libero Oh Ci hanno assassinato La nostra camera personale A volte può succedere Maurizio Intanto Occhio Zero fantasia Ci provano Cercano in tutti i modi Di passare Non buono Fallo bianco Si va all'esterno Fallo non sul tiro Di conseguenza ci sarà Solo il check Attenzione Zero fantasia in grosso La cannonata da due Non arriva Oh shit Occhio occhio Le profilo basso Ci provano Non arriva Entro Mamma mia Occhio Ho disperato Ha avuto Importantissimo Nel 3x3 I bordi che cambiano colore Del nostro campo Rappresentano già fuori È già fuori Se la palla tocca Il bordo colorato Diversamente È già fuori la palla Edwan Si va Dalla lunetta Micidiale Adesso vediamo Non vuole entrare Altro fallo bianco Altro fallo bianco Check centrale Quanti siamo con i falli Siamo già a 4 falli Pericoloso Occhio al bonus E occhio perché sono bastati Appena due minuti Siamo a 8 minuti Dal fischio finale 4-3 il punteggio attuale Scusatemi 1-3 il punteggio attuale 4-3 i falli Il fischio Stavo dicendo Il fischio di Roberto Beltramini Ma Roberto Beltramini Non è con noi Non è con noi oggi Da un'altra parte Entra Entro Occhio Ci prova Fa la finta per tirare Dalla fascia destra Il tiro La mette dentro Very nice Ancora Profilo basso Si va all'esterno C'è il check Occhio La cecchiata A 2 Copisce il bordo Il rimbalzo C'è lotta Palla fuori Palla bianca 7 minuti E 27 Prima della fine 5-3 Il numero di falli 2-4 Il punteggio attuale Occhio Le profilo basso Cercano la compagna All'esterno Pronte Ah Cercano il taglio Invece trovano le avversarie Zero fantasia Zero fantasia Ancora C'è la calca sotto Canesto Libero l'azione Subisce il fallo Falto fallo Bianco Quinto fallo di squadra 7 minuti Alla fine Dalla lunetta Dentro Siamo 4-3 Ancora 7 minuti Dalla fine Occhio Le zero fantasia Vanno all'esterno Vogliono entrare Anzi devono entrare Per portare a casa Il punto Da due Fallo rosso Questo è il quarto Fallo rosso E il sesto Fa E il sesto fallo rosso Quindi occhio al bonus Dal prossimo fallo avremo il cosiddetto bonus E intanto l'arbitro Iceman Fischia Fischia non si capisce cosa Fuori Fuori Era fuori Era fuori Occhio Zero fantasia in rosso Lo scatto felino Sotto canestro Faltura sola Ma perde palla Tiro da due Airball Airball Ma la palla Va fuori Sei minuti e venti Prima del fischio finale Tre quattro Il punteggio attuale E aggiornato Zero fantasia Dalla lunetta Ce ne sono due Prova il tiro Dalla distanza Dentra Quattro quattro Parità Attenzione Ci si rincorre Qua al campo A palla fuori Di sicuro Una partita Apertissima E manca ancora Tantissimo tempo Sei minuti e sei secondi Il check C'è la compagna Occhio Di nuovo Copia carbone Del tiro Che abbiamo visto Poco fa Che questa volta Però non entra Ancora Attenzione Filtrante Perde palla Fuori Palla bianca Bello il tentativo Di salvataggio Ma avrebbe comunque Regalato il possesso All'avversaria C'è il filtrante Per la compagna Dentro Sei minuti e quattro Cinque e quattro Cinque minuti e quaranta Scusate Non so contare Fino a cinque Occhio Ancora niente Profilo basso Mantengono il profilo basso Come giusto che sia D'altronde Recupero rosso Il palleggio braccante Prova l'attacco laterale Cerca di subire il fallo Ma Riccardo Basso Non fischia Occhio Occhio Da due La cecchinata Milacolosa Ma non ci posso credere Non ci posso credere Sembriamo in Siria Signori Come in Siria In Siria Ci sono in cecchini Certo Certo Sei un uomo di poca cultura Giustamente Giustamente Tanto Sullo scoccare I 12 secondi Il possesso Cambia Sotto Mi sta uccidendo Occhio Per un filo basso La solleva Spotta a casa Al punto Scarrellata di punti Ma comunque Equidistanti Tra di loro Le due squadre 7-8 4 minuti E 20 Prima è la fine Sono scattati I 12 secondi Eh sì Ricordiamo che nel basket 3x3 La durata massima Dell'azione è di 12 secondi Di mezzata Rispetto al basket tradizionale Che in realtà è di 24 Esatto Entra Entro Profilo basso Riescono a distanziarsi Attualmente a più 2 Occhio Occhio Si va all'esterno Per il profilo basso Non arriva Il tiro dalla distanza Ma c'è sempre Recupero bianco Si resettano i 12 secondi Perché ha colpito Il Bordo Diciamo Occhio ai 12 secondi Aia Recupero rosso Subito si va all'esterno Per le zero fantasia Da 2 Ulla Zero fantasia Subito In parità 3 minuti e 33 Esatti Alla fine di questa partita Dovremmo bere un bicchiere di birra Ogni volta che leggiamo 3 minuti e 33 Sul No no E' troppo leggera la birra Facciamo tequila Tequila Meglio Giusto giusto Intanto Il tiro dalla lunetta Ed entra E c'è anche il Secondo tiro libero Eh sì I falli sono 7 e 4 Perché siamo già in bonus Questo telefono lo sto per lanciare Occhio Zero fantasia La possibilità di Uuuuh Che muro Non ci vuole credere Mamma mia Anche Anche dopfobie Non ci può credere C'è il check Il check ragazzi Subito Il tiro da 2 Troppo divato sulla destra La palla esce Che partita quella A cui stiamo assistendo Occhio Sotto Subito sotto Più 3 Sulle avversarie 9-12 Il punteggio attuale Aggiornato Profilo basso Avanti di 3 punti Sulle zero fantasia Ma mancano ancora 3 minuti E in 3 minuti Succedono le peggio cose In questo sport Non si fermano Non hanno ancora chiesto Nemmeno un time out Eh no Ma possono Entrambe le squadre Possono chiedere 30 secondi di time out Intanto le zero fantasia Provano l'azione penetrante Non ci riescono Subito Le profilo basso Passaggio centrale Occhio Si tiene la palla Sotto la scella Occhio al passaggio Filtrate Sotto È da sola È da sola Oh mio Oddio Terremoto Signori Da 2 Non arriva 2 minuti E 35 Prima della fine 9-13 Il punteggio 10-13 Ciao a tutti 7-13 Sous-titrage ST' 501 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 Sous-titrage ST' 501